Music Master è il software di schedulazione musicale più potente ed evoluto al mondo. Dai grandi network radiofonici alla singola web radio, Music Master è la soluzione più diffusa nello scenario radiofonico e televisivo mondiale. I suoi punti di forza: sezione library. Tutti gli elementi del tuo palinsesto sono gestiti in modo semplice ed intuitivo. Hai a disposizione illimitati cambi per personalizzare al meglio tutti i dati di cui hai bisogno. Puoi creare infinite categorie musicali e non musicali. Le varie categorie ti consentono di far ruotare brani più o meno di altri. Questo ti consentirà di avere canzoni con esposizione diversa, maggiore o minore, a seconda del format che hai deciso per la tua radio. La gestione del tuo catalogo avviene mediante tutti i campi disponibili per la rotazione ottimale dei brani. Puoi utilizzare i classici artista e titolo per la separazione tra le canzoni, ma potrai inserire qualsiasi elemento che ti possa aiutare ad avere un flow migliore, potendo inserire dati più tecnici come il mood, l'energia del brano, il codice sonoro, l'anno di uscita o l'attuale posizione in classifica. Grazie all'History Graph avrai sempre sotto controllo l'evoluzione di tutti i passaggi di qualsiasi elemento. Se il tuo sistema di playout lo consente, inoltre, puoi trasferire i dati caricati sul database direttamente su Music Master. Un bel risparmio di tempo. Sezione Clock. Comporre i clock è semplicissimo, sfruttando il drag and drop direttamente dalle categorie al riquadro di composizione. In questo modo risulta facile ed intuitivo capire cosa sta inserendo e il suo peso all'interno del clock stesso. Potrai assegnare anche elementi fissi, come sigle, segnali orari o eventi che necessitano un orario di messa in onda prestabilito. Per gli spazi commerciali, Music Master importa la programmazione del vostro software pubblicitario, il che permetterà di avere un pieno controllo anche sulle durate complessive di ogni ora. L'assegnazione dei clock sulla griglia settimanale è un gioco da ragazzi. In pochi e semplici passi avrete realizzato il vostro palinsesto. Per poter definire una programmazione è necessario definire delle regole. Con Music Master hai la possibilità di customizzare ogni singola rotazione in base a caratteristiche diverse, dalla separazione artista e titolo alla richiesta di uno specifico codice sonoro, dallo shift orario di un singolo passaggio al posizionamento di brani senza intro in momenti specifici. La potenza è illimitata. Potrai addirittura costruire regole personalizzate in base ai campi che hai inserito. Se invece non hai voglia di settare in maniera così profonda il tuo sistema, puoi lasciar fare il tutto a Music Master attraverso la funzione Optimum Goal. Attraverso l'interfaccia calendario potrai programmare manualmente o automaticamente, verificare giorni e ore schedulate e inviare palinsesti generati al sistema di playout. Potrai pubblicare i tuoi palinsesti in qualsiasi formato tu abbia bisogno, sia per stamparlo che per renderlo disponibile online anche sulle pagine del tuo sito. Potrai creare log personalizzati, oltre a quelli già presenti per sia SCF, LEA e altre collecting. Basta un semplice clic attraverso i menu semplificati per arrivare a tutte le funzioni richieste. Grazie alla funzione Turnover Analysis è possibile visualizzare graficamente la rotazione di una categoria e utilizzare tutti i dati forniti per definire correttamente le regole di rotazione. Potrai verificare direttamente l'esposizione di ogni singola categoria e la distribuzione dei brani in essa contenuti in base alle richieste dei clock. Inoltre, con il Turnover Calculator Tool potrai simulare le rotazioni in base al numero di titoli disponibili e alle relative richieste orarie. Nella sezione History Browser potrai analizzare la programmazione del tuo palinsesto mediante grafici che potranno essere stampati o salvati in un documento di calcolo. Music Master, la soluzione definitiva per costruire in maniera rapida ed efficace l'identità sonora della tua radio.